Vorreste avere un'auto che vi offra l'esperienza tecnologica di una Tesla, ma non volete una Tesla? Oggi vi faccio vedere tutta la tecnologia di questa Leapmotor C10. Visto che questo è uno dei primi video che vedrete sul nostro canale per quanto riguarda la tecnologia delle auto, una sorta di piccolo disclaimer. Questa non sarà una recensione, non ci vogliamo improvvisare recensori di auto, ma vi raccontiamo la tecnologia che abbiamo imparato in questi anni molto a conoscere, e queste auto sono sempre più tecnologiche, sia che siano elettriche, come in questo caso, sia che siano termiche, sia che siano qualsiasi altra cosa. Ma noi vogliamo raccontarvi quello che solitamente nelle recensioni classiche non trovate, ovvero tutto l'aspetto più puramente tech di questi veicoli. Nello specifico per questa Leapmotor C10, che tra l'altro vi ricordo Leapmotor fa parte del gruppo Stellantis, dobbiamo ringraziare Brandini che ci ha fornito questo veicolo. Ma adesso sfodero la mia tessera, la appoggio sullo specchietto sinistro e andiamo a vedere la tecnologia davvero. Allora, già che siamo dentro e ho citato Tesla, andiamo a vedere un po' di cose che ricordano Tesla, partendo da questo volante dove questi controlli qui sono, sono loro, con la rotellina che scorre in questo modo per l'audio, tra l'altro ci sono 4 menu dell'audio diversi, e che ha il click invece laterale. Ora sto cambiando traccia perché la rotellina destra è dedicata al multimedia. Altra cosa, non ci sono tasti fisici, ci sono le leve, i devio luce qua dietro, ma non ci sono tasti fisici. C'è un pad di ricarica wireless e, esattamente come su Tesla, la tessera l'appoggiate qui e la macchina è pronta per essere avviata, semplicemente premendo il tasto del parcheggio. Questo spazio può essere utilizzato ovviamente per la ricarica dello smartphone e qui non c'è nient'altro. Piccola nota, sotto c'è un altro piccolo vano con la presa 12 volt, ma soprattutto con 2 prese USB. Una USB-A e una USB-C a 60 watt. Allora, partiamo un attimo dal volante. Abbiamo detto rotella destra per il multimedia, controllo vocale, e questo tasto qui, lo vedrete cambiare dietro, cambia che cosa si vede sulla parte a destra del display da 10.25 pollici frontale. Quest'altra rotella invece regola il cruise control, tasto per la chiusura e l'apertura della serratura dell'auto, e questo tasto invece è programmabile. E vediamo qui sullo schermo principale che se ne può programmare il click singolo, le opzioni non sono tantissime, e il doppio click. Queste sono le opzioni che ho scelto io. Quindi andiamo a vedere questo schermo qui sul pannello frontale e, come vedete, possiamo definirlo diviso in 3 sezioni. Quella a sinistra con la velocità del limite che viene rilevato, la velocità che stiamo avendo e ovviamente le marce. A differenza della Tesla abbiamo detto che le marce si regolano da qui, quindi molto più analogico, e anche le frecce si regolano con il luce qui a sinistra. E poi abbiamo i chilometri percorsi, l'autonomia residua e tutte le indicazioni che riguardano il freno a mano, tutte le luci, il fatto che c'è una cintura non inserita, ci sono i sensori di presenza, quindi si sa se c'è una persona seduta o meno. Qui abbiamo il sistema anticollisione e poi appaiono tutti gli altri sistemi aiuti alla guida che sono un po' invasivi nei suoni, veramente invasivi. Per esempio quello di mantenimento della corsia suona molto spesso. Qui abbiamo l'auto che durante, ovviamente, quando ci muoviamo mostra tutta la mappa tridimensionale dello spazio attorno a noi in una grafica che è molto simile Tesla, e se quello di Tesla non è precisissimo, questo sinceramente lo è ancora meno. E posso dire che esattamente su Tesla semplicemente sono informazioni che non vi servono, perché alzate lo sguardo e guardate quali sono le macchine attorno a voi. Ho colto l'occasione anche per levare la pellicola di questo schermo che non avevo levato, per dare anche, devo dire, un giusto merito a questi display che sono abbastanza antiriflesso, cosa che non è vera con la pellicola sopra. Vi parlavo dello schermo, anzi della porzione di schermo a destra, dove avete i consumi medi dell'ultima tratta, poi avete anche il meteo, l'orario, e se premete il tasto al volante passate alla visualizzazione della mappa e alla visualizzazione dei media. Una parola su questa visualizzazione della mappa, visto che sto tanto facendo il confronto con Tesla, vi devo dire che durante la marcia avere questa mappa qui è un gran vantaggio. Non è pensato male in generale come è impostato il navigatore, dove qui su questo display davanti a voi vedete la grafica, quella classica, quella diciamo con la prospettiva più sensata, e poi sul display principale avete 2 altre grafiche, una del percorso più ampio, quindi visto diciamo
con uno sguardo un pochino più ampio, e uno invece con una vista dall'alto della prossima svolta, quindi con una rotonda vedete, per esempio, con un incrocio vedete dall'alto la grafica dell'incrocio con la svolta che dovete prendere, e devo dire non è male. Vi parlavo di navigatore, quindi proseguiamo sul navigatore, che non so bene su che mappe si basi, ma devo dire che la strada l'ha sempre percorsa bene. Non mi è piaciuto molto invece le indicazioni vocali. Io non sono un amante in generale di indicazioni vocali, queste le ho trovate non molto piacevoli, con una pronuncia non proprio perfetta, non sempre puntualissime, io le disattiverei. Cose che mi piacciono di questa applicazione: intanto il menu dedicato alla ricarica, che vi mostra tutti i punti di ricarica, li trovate anche sulla mappa e vedete anche quante postazioni sono libere, in questo caso occupate, anzi 0 su 2, quindi potrei tranquillamente andare a ricaricare in quella posizione. E una cosa molto bella che ho visto è questa funzionalità qui di autonomia, che vi mostra con l'autonomia residua dove potete spingervi attorno a voi. Potrei arrivare a superare Roma, non potrei arrivare all'estero, se non arrivare forse a Nizza. Simpatica, funzionalità simpatica. Torniamo al menu principale, da qui abbiamo delle impostazioni su come visualizzare la mappa. Secondo me questa head up completa molto la navigazione rispetto a tutto il resto. Come è impostato questo paddone? Allora, in alto abbiamo le impostazioni del profilo, se ne possono creare di più, si ricorda la posizione del sedile per esempio, la chiusura dell'auto, le notifiche, il Bluetooth per collegare il Bluetooth dello smartphone per chiamate o musica, la connettività 4G che è inclusa, e la possibilità di disabilitare la ricarica wireless del pad, cosa comoda, che per esempio appunto, già che siamo a fare paragoni su Tesla non c'è. Qui c'è l'informazione sul controllo di trazione, sul GPS, l'orario. Se andiamo nella schermata principale, questo è come si presenta, quindi come se fosse un desktop del PC con questi widgettoni. Lo sfondo si può modificare semplicemente scorrendo così, e in qualche secondo riuscirò a farveli vedere praticamente tutti. Questi sono sfondi tra l'altro addirittura animati. Non sono tantissimi, ma sono belli, quindi vi basterà trovare quello che vi piace di più e sarete sicuramente contenti. Non mi ricordo quale avevo, quindi non mi ricordo se ve li ho fatti vedere tutti, non è importante. Questi, vi dicevo, sono i widget, questo è il tasto per tutte le applicazioni. Questo sistema operativo proprietario ha a disposizione un App Store da cui potete installare principalmente altre app di musica, potete installare un browser, c'è Vivaldi Browser, c'è l'applicazione per le chiamate Zoom. Io non so chi si voglia così male, ma insomma purtroppo è così. C'è la possibilità da qui di aggiornare il navigatore, cosa che per esempio io adesso dovrei fare. C'è un'altra app per la mappa dei punti di ricarica e, curiosità delle curiosità, so che ne avevate assolutamente bisogno, non potevate farne a meno, c'è TikTok con, tra le altre cose, la possibilità di scrollare non dallo schermo, ma comodamente seduti sulla vostra poltrona con la rotella del volante. Vabbè, so che non vorrete, ecco, queste cose terribili che fa vedere TikTok se non siete loggati. Torniamo qua alla lista delle applicazioni. Cosa abbiamo qui? Abbiamo la vista panoramica 360 che potete raggiungere anche da qui. Questo è quello che vedete di base. Se attivate il 3D potete girare la vostra macchina. Non mi piace moltissimo il fatto che, come tante altre auto, nel traffico la vostra auto sembri molto più piccola di tutte le altre. La visualizzazione 3D mostra anche quello che c'è sotto al vostro veicolo, potete farlo trasparente o meno, ma se lo fate trasparente è comodissimo per parcheggiare, perché vi mostra perfettamente le linee del parcheggio, potete mostrare la visuale delle ruote e niente, potete attivare o disattivare un grandangolo un pochino più spinto. Abbiamo poi le impostazioni che vedremo fra un po', lo stato del veicolo che riguarda principalmente la ricarica, ma soprattutto le informazioni dei consumi rispetto all'ultimo viaggio, il telefono, media locale, quindi sostanzialmente MP3, Spotify che ho installato io, radio, riposo. Vi faccio vedere questa funzionalità in cui sostanzialmente potete andare a mettere dei suoni rilassanti, che adesso magari forse non sentite, ma alzando il volume magari qualcosa si sente, e andando qui per 30 minuti io mi faccio un pisolino. Quindi adesso, se io mi sdraio, quello che succede è che mi addormenterò e vi godrete un video mentre dormo. No, niente, scherzo, ovviamente. Premiamo su esci. Oltre a questo scenario riposo ci sono altri scenari, che sono quelli modalità campeggio, dimostrativa, lavaggio, per quando andate a lavare la vostra auto, ma
cosa che non avevo ancora trovato, sicuramente qualcuno di voi magari mi dirà che c'era già su qualche altra auto, sono gli scenari in cui potete far succedere qualcosa quando succede qualcos'altro. Potete creare i vostri, per esempio io ho creato questo dove se c'è qualcuno seduto sul sedile passeggero anteriore si bloccano tutte le porte, per esempio se avete un figlio piccolo ma non piccolissimo, quindi magari che già si siede al posto del passeggero, se andate su crea scenario ci sono tantissime condizioni diverse che ne so, se l'aria condizionata è spenta e potete anche mettere più di una condizione e la temperatura è maggiore di 5 gradi, fate succedere qualcos'altro. Insomma, una sorta di IFTTT per i nerd dell'auto. Abbiamo poi la possibilità, vabbè, di modificare lo sfondo, TikTok perché non l'ho installato io, e il browser. Ma andiamo nelle impostazioni, anzi, prima delle impostazioni, finisco di farvi vedere cosa c'è nella barra qui sotto, che sono poi i comandi rapidi. Il navigatore, purtroppo questo non mi rimanda per esempio a Spotify. Se io sto usando Spotify, da qui non ci arrivo e devo andare nella home e tappare qua sopra. Uno Spotify molto molto essenziale, devo essere proprio sincero, però il suo lo fa, funziona bene con la connettività integrata. Vista 360, controllo della climatizzazione, qui ci sono un controllo rapido per accendere o spegnere la climatizzazione, tappando sulla temperatura, che può essere modificata da qui, si modifica rapidamente la temperatura. Purtroppo il clima bizona, bisogna prima tappare qui e poi regolare separatamente il clima, altrimenti dalla prima schermata non si può fare. Si può regolare la direzione dell'aria e lo si può fare con una grafica molto simile Tesla. Potete sincronizzare ovviamente le due temperature e da qui scegliere come deve oscillare l'aria. In più c'è una funzionalità di purificazione dell'aria, che in questo caso è eccellente, quindi non posso forzarlo. Qui potete scegliere delle sorte di preset di come volete che l'aria arrivi addosso a voi, sotto di voi, su di voi o sopra di voi, e da qui, se non sbaglio, si possono comunque sì anche regolare poi manualmente tutti i vari getti. Nelle impostazioni possiamo attivare il riscaldamento automatico del volante, il ricircolo dell'aria automatico quando si rileva dell'inquinamento e anche una funzione anti-muffa. Modalità eco e raffreddamento rapido che potete anche impostare sul tasto del volante come avete visto prima. Qui abbiamo lo sbrigliamento dei vari vetri, il ricircolo dell'aria impostato in questo caso su automatico e un menu dedicato ai sedili con ventilazione su 3 livelli e riscaldamento su 3 livelli, entrambi per solo i sedili frontali. La posizione regolabile per conducente e passeggero da qui. Devo dire, è tutto chiarissimo, ci vuole un attimo per intuire quali menu hanno dei tab quassù e quali no. E niente, questo è tutto e quanto. Qui ci sono delle altre impostazioni come il riscaldamento o la ventilazione automatica e l'accoglienza del conducente che manda indietro il sedile quando entrate in auto e poi lo rimette nella vostra posizione predefinita. E qua giù i controlli dell'audio. Andiamo quindi nelle impostazioni con una grafica molto simile Tesla, impostazioni per le luci, potete anche tappare qui per selezionare che cosa e come accendere, regolamento della luce interna con le luci di lettura per quanto riguarda il posteriore, mentre invece per qui davanti le attivate voi manualmente al tocco, anzi non al tocco ma proprio alla pressione, sono dei tasti a tutti gli effetti, luci di lettura automatiche, luci ambientali, che sono qui automatiche, ma potete scegliere una regolazione del colore. Vi faccio vedere per esempio qui, in questo caso col viola, ora alla luce si vede meno, vi metterò magari qualche luce, qualche clip al buio per farvelo vedere bene, e vi faccio vedere che potete mostrarlo sull'intero veicolo, solo davanti, solo dietro. Due cose su queste luci: intanto gli effetti al ritmo musicale, faccio partire la musica, la alzo e ha questo effetto oltre il tamarro della musica, dell'effetto luce che cambia. Ma oltre a questo mi è piaciuto invece moltissimo il fatto che queste luci, quando partono i sensori di parcheggio perché siete in manovra, cambiano colore dal verde, giallo, arancione, rosso in base a quanto siete vicini all'ostacolo. Quindi anche se vi state muovendo la testa per passare dalla visualizzazione telecamera allo specchietto, magari volete guardare dietro, avete questa luce in tutta la macchina che vi indica se state andando a sbattere. Regolazione di porte e finestrini, di tutte le cose, ci sono delle funzionalità aggiuntive. Qui per esempio potete andare a impostare, c'è questo tasto qui, proprio come sul volante, anche qua sopra c'è un altro tasto programmabile e lo si programma in questo modo. Portellone elettrificato nella versione design, con possibilità di regolare l'altezza a cui il portellone si deve aprire, se non volete che si apra al 100%, impostazione di ricarica, con possibilità di programmare e possibilità di avere la ricarica bidirezionale. Sempre se parliamo di Tesla, una delle pochissime
aziende che non offre la ricarica vehicle to load, quindi dal veicolo a qualcos'altro. Le impostazioni di guida, dove trovate tra l'altro la modalità One Pedal, pedale L, la chiamano qui in questo modo, che funziona, devo dire, bene, mi è piaciuto. Qui abbiamo la possibilità di avere varie modalità di guida, ma non con la modalità One Pedal, quindi se volete che questo macchinone spinga tutto, dovete disattivare la modalità One Pedal. La modalità Creep è quella che quando lasciate il pedale del freno, la macchina piano piano si muove, simulando una termica. Tutte le altre impostazioni qui per quanto riguarda le modalità di guida. Entriamo nel menu ADAS, che sono tanti, sono un po' invasivi. L'assistenza al centraggio della corsia è quello più invasivo perché fa un suonino ogni volta che entra in funzione o meno, ma è proprio in generale, cioè in base a se riesce a capire se c'è una corsia o no. Quindi in città, dove si passa da stradine strette, cioè, suona continuamente. Questa cosa è un po' antipatica. Sicurezza attiva, ve la faccio vedere qui, e poi assistenza di immagine, dove sostanzialmente vi mostra la grafica per aiutarvi in salita o in ripartenza. Suono, qua abbiamo tutte le varie impostazioni con anche, devo dire, un buon equalizzatore che ci arriva da qui, con dei preset, ma anche ovviamente no. L'assistente vocale Leap Motor, che ha una voce non fantastica, fa il suo, ha il suo set di funzionalità. Come tutti questi assistenti apprezzerete ovviamente alcune funzioni che imparerete a usare sempre e altre non userete mai. Tutta l'interfaccia si può avere anche in modalità scura. Non sono un fan delle modalità scure, ma in macchina hanno ovviamente molto senso. In questo caso li metto bianco perché mi garantisce molto meno riflessi, modalità pulizia a schermo, e sul sistema abbiamo la possibilità, tra le altre cose, di andare ad aggiornare il sistema, e ho ricevuto durante la prova un mega aggiornamento di 2 GB e 8, per cui attenzione, ho avuto bisogno di collegarmi al wifi, veloce, non velocissimo, non il modulo wifi più veloce di sempre, ma anche questo in auto è abbastanza uno standard. Modalità rimorchio, possibilità di mettere una password per l'avvio del veicolo, e queste erano più o meno tutte le impostazioni che dovevo farvi vedere. Una cosa che non vi ho mostrato è la tenda dei toggle rapidi, a cui possiamo accedere sempre, che è molto comoda perché vedete ha un po' tutto quello che serve. La luminosità del display è automatica, ma potete anche cambiarla manualmente se mai vi dovesse servire. Ora, tenendo premuto, quello che succede, oppure premendo la pennetta lassù, è che potete editarlo. Potete anche spostare queste voci, quindi il blocco veicolo lo potete spostare così, vedete, riorganizzate tutto. Interessante il fatto che, per esempio, non lo so, non mi interessa il riscaldamento, e posso includere questi che sono due degli aiuti alla sicurezza. Soprattutto questo, quello della velocità, può essere comodo averlo qui a portata di mano, perché così quando lui si riattiva voi potete andare a disattivarlo poi da qui. Oltre a questo, una considerazione molto molto Tesla: in quest'auto non c'è né Android Auto e né CarPlay. So che tanto ve lo stavate chiedendo. Scusate la qualità audio, piccola aggiuntina, vi faccio vedere in navigazione questa parte qui che si riempie di azzurro mano a mano che progrediamo durante il percorso, e non è la distanza all'arrivo, ma è la distanza dalla svolta che vi indica qui. Quindi quando l'azzurro è quasi in fondo è quasi tempo della svolta, così con un colpo d'occhio sapete se siete vicini, senza dover ragionare su quanti sono 70 metri, 100, 200, alla prossima istruzione. Altra cosa, ci sono le indicazioni dei semafori, ma non c'è l'avviso di se il semaforo diventa verde, e qua giù c'è invece un grafico di tutto il percorso, quindi a che punto siete del vostro percorso e dove troverete un po' di traffico e quanto a lungo. Prima di chiudere, perché sì, è una prova tecnologica, ma almeno farvi vedere l'auto per intero, ve la faccio vedere tra l'altro anche qua dietro con questo LED continuo. Io non sono un grandissimo fan, ma devo dire che in questo caso non mi dispiace moltissimo. Lì c'è il tasto nella versione design per il portellone elettroattuato, qui c'è l'altro tastino. Qua dietro abbiamo il subwoofer, qua sotto, vabbè, un pozzetto, giusto perché stiamo a raccontare, così vi faccio vedere anche qual è il cavo incluso. E poi invece dietro non abbiamo chissà che tecnologia, ma volevo comunque mostrare la presenza di altre due porte, una USB-A e una USB-C. E questo era tutto per la tecnologia di Leapmotor C10.
essendo uno dei primi video di questo tipo, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate di questo format, ma anche di quest'auto. Questo veicolo Leapmotor ci è stato dato dal gruppo Brandini, che ci ha permesso di testare la tecnologia. Andate a vedere sul suo sito tutto per quello che riguarda gli allestimenti, i prezzi, le promozioni. Un po' di contesto ci sta comunque, anche se non è una recensione. Quest'auto parte da circa 34.000 euro, con l'allestimento design sono circa 1.500 euro in più. E per questo video è davvero tutto. Io vi invito ad iscrivervi al canale, attivare la campanella delle notifiche e noi ci vediamo a una prossima prova.